Buongiorno a tutti, buongiorno a tutti ragazzi, il pane costituisce l'alice il benzina costituisce l'alice un biglietto per mano costituisce l'alice perchè tu mi ha lice 0,99 centesimi 1 euro al chilo, perfetto 1 euro, 0,99 centesimi ciò pagano un biglietto per mano signora, mi ritorna il passaggio la dita, la compagnia che ha lice 1 euro al chilo, 0,99 centesimi 2 euro al chilo, 2 euro al chilo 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 solo per oggi guarda qua la pavolella quando ti ha giocato guarda qua magari ammobili che spettacolo ora ti vive, tosto tosto come il cosci di mia sorella si manda nel litro guarda qua, ripeti ripeti solo il mare ripeti da vicino ripeti da vicino queste mamma mia, e che bambulele prendi bene bene, fate che spettacolo solo il locale, ripeti piano piano i polpi locali vivi che si muovono qua tornano con occhi brillanti stamattina ripeti un po', vivi vivi seppiolini locali ripeti gli occhi, ripeti gli occhi andiamo prima di qua stamattina saliamo su, polpi freschi 12 euro stamattina paranzi i cigeroni sali sopra vieni con me la mattina faccio il tempo bello totani per tutto guarda qua da te e per tutto qua, per tutti i bambini mazzangoli giganti ancora vivi stamattina mazzangoli vivi ripeti il prezzo solo per oggi mazzangoli locali con i petti mignoli stamattina solo è bello solo il frisco solo il saporetto ripeti tutto seppiolini locali che si muovono ancora ripeti ripeti un poco come si muovono le mie sempli guarda che spettacolo solo i calamari locali solo i locali ripeti ripeti ancora i calamari vivi mamma mia vieni a bere sono bello preghi i scogli originali mazzangoli scelti ogni mazzacogno non chiede a me ricciole locali andiamo un poco a ciupire un bello sapolino un rischio stessi macchi non chiede a me un euro un euro e no ma ci ci passano un avala ci passano un avala